Il piccoletto vince un premio. Grazie di aver giocato. Molto spiritoso. Ma sarà sfondato a quel coso? Questi giochi sono tutti truccati. Ciao! Ciao! Come ti chiami? Chi è la ragazza tu? Si chiama Ellie Hamilton. Sta qui tutta l'estate con la famiglia. Il padre è pieno di soldi. Ciao! Ciao tesoro! Ho vinto un premio per te! Ah! Sì! Grazie! Ellie! Vuoi un po' di zucchero filato? Va bene. Mi fa la corda. Vuoi ballare con me? No. Perché no? Perché non ne ho balla, ecco. Noa, lei è con noi. Ehi Ellie, ti va di andare sulla ruota? Mi sembra una buona idea. Molto volentieri. Vieni. Scusate. Andiamoci anche noi. Scusate. Noa Calum. Noa lavora al deposito di legname con film. L'hai visto? Stava a dieci centimetri di distanza dalla mia faccia. Sì, ho visto. Noa è fatto così. Comunque mi stupisce che si sia avvicinato. Credo che a te mi piaccia. Ehi, ma sei scemo. Non puoi fare così. Ti pago quando scendo, Tommy. Mi chiamo Noa. E allora? Allora piacere di conoscere. Chi è questo qui? Io non lo so. Noa Calum. Sarei felice di uscire con te. Senti, ti dispiace piantare? Non si può stare in più di due su un sedile, noa? D'accordo, Tommy, d'accordo. Scendi, Noa! Così rischi di cadere! Noa, piantala! Vuoi uscire con me? Cosa? No! No? No! No. Senti, caro, te l'ha appena detto. Perché no? Non lo so, perché non ne ho voglia, ti ho detto. Noa! Come vuoi, non mi lasci altra scelta. Non sto aspettando, Noa! Piantala di fare lo studio! Ma che vuoi dimostrare? Per l'ultima volta, Noa! Vuoi... Non puoi uscire con me? Vuoi ammazzarti, Noa! Mi sta per scivolare la mano! Attaccati quella sbarra, allora! No, finché non accetta! Non rifiutare, tesoro! D'accordo, d'accordo, va bene, allora esco con te. No, non devi farmi un favore. No, no, ne ho voglia. Ne hai voglia? Sì! Ne hai voglia. Dillo. Ho voglia di uscire con te! Dillo ancora. Ho voglia di uscire con te! D'accordo, d'accordo, esco con te. Credi di essere un gran furbo tu, vero? Non è stato divertente, Noa, sei uno stupido! Non importa, ora ci penso io! Che fai? Ti prego, non farlo. Non fare così, ci guardano tutti. Non credibile. Per favore. Oddio. Non sei così sicuro di te ora, vero? Me lo paghi questa. Può essere di sì, può essere di no.